I teatri di Napoli, dall'Enciclopedia della canzone napoletana di Ettore De Mura. Torniamo al 1969 e scopriamo qual era la situazione di allora. Birreria Caffè Gambrinus. Intorno al 1860, su piazza Plebiscito, là dove c'era un gran bazar, si apriva il Gran Caffè, rinomato e frequentato da illustri personaggi dell'epoca. Si accedeva attraverso numerosi ingressi, tanto che veniva indicato anche come il Caffè delle Sette Porte. I suoi locali erano al piano terra del Palazzo della Foresteria, costruito nel 1816. Lo splendore del Gran Caffè, purtroppo, non durò a lungo. Infatti, nel 1885 fu la conclusione della sua brillante vita. Il silenzio durò poco, fin quando Don Mariano Vacca, proprietario del Caffè d'Europa, inaugurò la nuova apertura il 3 novembre del 1890. Nell'insegna spiccava il nome del favoloso re inventore della birra. Si leggeva infatti Birreria Caffè Gambrinus. Le sale del Gambrinus ebbero assidui frequentatori illustri, come Salvatore Di Giacomo, Edoardo Scarfoglio, Ferdinando Russo, Roberto Bracco, Enrico De Nicola, Libero Bovio, Ernesto Murolo. Sia d'estate all'esterno che d'inverno all'interno, piccole formazioni musicali di complessi locali e dame viennesi rallegrarono i clienti. Sulle pedane all'aperto furono date numerose audizioni di Piedigrotta, con orchestre di almeno 30 elementi diretti da Vincenzo Ricciardi. Tra i protagonisti degli spettacoli i divi dell'epoca, come Diego Giannini. Fino agli anni 20 del Novecento il Gambrinus ebbe vita prospera. Poi, sotto l'incalzare di eventi e mode, cominciò a declinare. Visse gli ultimi anni fino alla chiusura nel 1938. Fortunatamente intervenne il Banco di Napoli, che ne rilevò le sale. Alcune furono adibite per gli uffici. Le rimanenti, su via Chiaia e San Ferdinando, furono adibite per il caffè, per continuare uno stanco ricordo di quello che una volta fu il Gambrinus. Dopo il 1969, alcuni di questi teatri hanno cambiato forma, nome, gestione. Sono attivi ancora oggi, o nel peggiore dei casi, non esistono più. Ma tutti sono stati palcoscenico per molti artisti che hanno creato quel grande bagaglio di cultura nato a Napoli. Non vi scordate